Cattavaglie! Cattavaglie! Ma lo sai quello che dobbiamo fare? Ah, dobbiamo fare una rapina. Ho capito. Senti, fa una cosa. Mi ricordo che c'era una casa dove... Ho capito subito. Chiedi-mi a qualcuno. Chiedi-mi a qualcuno. Chiedi-mi a qualcuno che non ritruiamo questa banca, se no. Ma sì, la casa è quella a fianco che tocca sfornare il muro per entrare la banca, no? Guarda quello là. Quello là nella piazza. Ah, dove andiamo a questo? Sì, sì, sì. E vabbè, ora c'è questo, dove andiamo a questo. Ma chiedi, chiedi. Senta, mi scusi. Dice a me? Eh, a te, a te. Dipe, dipe, dipe. Senta un'informazione. Di, eh, dimmi. La banca. La bala? No. La banca. La banca? No, la banca. La banca. La banca. La banca, la banca, la banca. La banca, la banca, la banca, la banca, la banca. Si, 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 si. Scusa, si, si, si. Grazie, grazie, grazie. Allora, stammi a sentire, stammi a sentire. Un attimo prima di entrare, perché sennò qui facciamo una cazzata. Allora. Quella è la banca. Sì. Noi dobbiamo entrare sulla casa. Sulla casa. E dopo c'è lo muro, quello che dà sullo forziere, noi gli altri sfondiamo lo muro. La casa è quella lì, apposto. È quella, è quella. Edrimo, fanne piano, edrimo, dai. Edrimo. Allora. Piano, piano, fanne piano. Mi pare che è questa. Oh, fanne piano, che bussi dobbiamo gli affare la rapina. Permesso? E tante volte c'è qualcuno. Tante volte c'è qualcuno. C'è un pizzato qua. Sarà un gaccioletto. Fanni piano. Porca puttana, gli occhiali. Fanni piano. Ma che te serve gli occhiali? Fanni piano. Allora. Ma questa la casa c'è? Ma la casa è questa. Ma qual è lo muro? Lo muro? Lo muro. Lo muro. Allora. Sicuro lo sa. E se vede cosa è questa cosa? Io uguale, non ci vedo niente. Allora, vedi lo quadro? Bello, sì. Ecco. E qua, dietro sto muro ci sta la vanga. Da l'altra parte. Ecco. Allora, pronto? Pian, pian, pian. Non c'è nessuno qua dentro, va? Non c'è nessuno, non c'è nessuno. Va tranquillo. Senti quanto pesa questa cassetta. Su, dai, facciamoci. Ma l'attrezzi? Che ci pimpiati? L'attrezzi? Ci sta, ci sta lo messo io, dai. Su. Allora. L'attrezzi. L'attrezzi. Ma che è sta roba? Ma che è? Le pillole, le supporte, le... Sotto, sotto. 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 Parla piano, che è sotto? Sotto. Fagli piano. Sotto la cassetta. Ah, lo piano di sotto della cassetta. Dai, dai, su. Porca lupico, lo martello. Guarda, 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 guarda. La cagnetta. La raspa? Che c'è fai dalla raspa? Taran, taran, taran. Ho capito, ho capito. Ho capito. Porca il classico. Ma non è grossi l'attrezzi? Che? È grossi. Ma l'attrezzi? Ma chi importa? No. Questi fai un casifo, eh? Fa? Che fai? Fa un casifo. Fa tu, lo stai. Zitto, parla. Allora, vado, eh? Vanno, vanno. Tu conda fino a tre. Uno. Cin. Due. Tre. No, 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 no. Dai, su, su. Vai, su. Uno. Cin. Due. Tre. Vai. Senti, che casino che fai? Ma che casino stai? Fa tu, dai. Smura, porca. E dai, e dai, e dai? E dai! E dai, e dai, eh! E dai, e dai, e dai! Ma che si fa? Ma che vuoi? E lo padrone del casa? Ma che padre non è casa? Tu non è messa, eh? Oh, sei fatto su questo. Oh! E a casa! Ma che padre non è casa? Ma che si fa? Ma che si fa? Sto smurato. Ma stoni? A sfinare. Ma come pu tà? Ma non eravamo venuti a rubare il caldaro? Ma c'è stato il campione di Ceresciola? Ma mi vuoi? Non ha capito cosa butta tutto Cine Cine! Pina di Ceresciola Te l'avevo portata una sorpresa e tanto che non ci vediamo Pina, dove c'è la Pina? Per cercare il muro? E vabbè ci pare che l'era murata là dentro Dove sta la Pina? Pure quella della Pina Senti dai, se puoi boccar Cioè se puoi scappar Se puoi scappar Se puoi scappar Se puoi scappar Grazie E non c'è abbastanza assaggio Per oggi è nell'altro potrete anche Farsi per sapere una porca Ciao Giorgione Paraparabina Ceresciola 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 Grazie Cristini! Grazie, come ben sapete veniamo dal folklore e questa bellissima polca che vi ha dedicato il nostro mestolo Cristini si chiama la polca rubaglia, detta parabina giardino